Balla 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 I Balla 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 toi Balla Grazie. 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 Perdo più dal tetto, guarda, allo stesso modo, se tu ti riferisci a te, l'appoggio, per girare dietro, ci stanno, però poi ci vedi davanti, al massimo, si accorce un po' il campo, quindi ormai l'appoggio con questo stato, la fai distratta, la talla di per me, ok? Ok, grazie, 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 grazie. Grazie, grazie. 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 Grazie a tutti Grazie a tutti